corpo libero liberami nuove storie sotto il sole liberi tutti le cose più belle che porterai a caso non sono cose andiamo sotto terra per studiare le stelle è che mi ama mi ama tanto pazzamente non può farne di me la donna serpente non sono io voi credibilità della gloria voi credibili eterne she was laughing about me and then she hung up with an arrivederci here is a poem i wrote but it can't really reflect my feelings for valeria tu sai che nessuno si salva da solo a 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